Ti segui per le rotte, è la mia nuova raccolta di poesie pubblicata dai Quaderni del Bardo, edizioni di Stefano Donno. Sono versi d'amore, amore per la donna, per le muse, per la vita, per la natura, per l'umanità ferita e marginale. Tutta la Siloge è pervasa da un senso di gratitudine. Un grazie che dovremmo rivolgere di continuo a Madre Terra che ci accoglie nel suo connettivo. Una terra sovente violata e martoriata dalla prepotente mano antropica dell'uomo moderno, dell'uomo contemporaneo, che diciamo riesce a perpetrare misfatti. E però, diciamo, questa terra può essere vista, interpretata in maniera pulita e chiara tramite il medium della parola. La poesia è ciò che fa, ciò che produce. Tramite la parola poetica possiamo compiere una piccola ma sentita operazione antropologica. Possiamo cioè scandagliare nel nostro sé, nella nostra interiorità, nella nostra individualità e al contempo gettare un ponte conoscitivo con l'altro da sé, proprio perché la poesia, fra le altre cose, è anche condivisione, compartecipazione. Diciamo che spezzare il pane compagno della poesia è una prerogativa attesa in un tempo particolare, dominato da una prosa invasiva, a volte violenta, cruda, aspra. In Ti seguì per le rotte ho cercato di seguire un passo musicale, lirico, essenziale. L'ultima parte nell'ultima parte della raccolta ho dedicato tre poesie a persone care che non ci sono più. Grazie.